Cari amici di Made in Vino, ciao, siamo qui con l'amico Filippo Burioli. Ciao, ciao Filippo. Questa sera iniziamo con un meraviglioso vino, un Lambrusco favoloso. Favoloso. L'Otello di Ceci è stato il primo Lambrusco ad avere anche dei riconoscimenti importanti come i 3 bicchieri del Gambero Rosso e i 5 grappoli dell'Ais. E un rosso frizzante chiaramente da 11 gradi e mezzo, Lambrusco al 100% prodotto da Ceci a Parma. Esatto, un vino leggero, un vino dell'Emilia Romagna. Esatto. E direi che possiamo passare alla degustazione. Andiamo a vedere. Ottimo. Allora, colore? Rosso, rubino, direi scintillante. È favoloso da vedere. Scintillante è davvero un termine azzeccatissimo per questo vino. Bellissimo colore di vino nuovo quasi, sì. Un perlage molto, molto fine, sì. E persistente. Può sembrare, diciamo, quasi un metodo classico. Può sembrare un metodo classico. Esatto. Davvero interessante. Andiamo al naso. Beh, direi intenso dire poco, nel senso che è una botta di profumi incredibile. Abbastanza persistente, profumi meravigliosi, frutta, ciliegia, sottobosco. Potete proprio notare anche il sentore vinoso di questo vino. Sembra di essere in vendemmia quando si spreme l'uva direttamente. Stupendo. Lambrusco è un vino che farà grande successo. Secco, minerale, bellissima freschezza. Poco caldo, quindi 11 gradi e mezzo, importante in questo periodo in cui si guarda molto alla gradazione. Certamente. C'è della frutta, c'è soprattutto della ciliegia, anche qui le ribes e le more si ripropongono tanto, direi, però ha un suo equilibrio già. Morbido ed equilibrato, paolo, giusto. Esatto. Ottimo. Come temperatura, Cristian, cosa dici? Direi 10-12 gradi, potremmo anche dire ottimo da aperitivo, ottimo tutto pasto e soprattutto con dei salumi. Salumi che... queste bollicine molto fini vanno a sgrassare quello che è il discorso della grassezza in bocca, e con le bollicine puliamo un po' tutto e ripartiamo e ce ne beviamo un altro calice. Oppure qualche altro piatto, Cristian? Potrebbe essere uno spaghetto al dente, pomodoro e basilico, ma fatto come si deve. Viva la semplicità e viva il buon vino. Amici Made in Vino, grazie. Cin.